Così presto il gioco si interrompe, sorridevamo, era leggiadra, e dopo son rimasto con questa che trabocca, malinconia più cara delle stesse ore di gioia, o meno, non so dire. Nel tramonto, che non vuol più morire, lascia che sia la brezza a riportarmi l'immagine di te forse più vera, lasciami solo ai miei pensieri, l'Arno è un fiume triste stasera.